La prima perdita furono le mani. Mi lasciò il tocco ingenuo che si addentrava nelle cose, le scopriva con piglio bambino, le plasmava. Erano mani che non sapevano ritrarsi, mani di 12 anni, mani di figli che tendono al cono di luce, che non sanno ancora giungersi in preghiera, mani profonde come laghi in cui nessuno verrebbe a cercare, mani silenti come vecchi scrigni chiusi, mani inviolate. La prima scoperta furono le mani. Ricevetti un tocco adulto che sa esattamente dove posarsi, mani ampie e concave di una madre che si accosta alla soglia ad aspettare, mani di legno e di fiori, di ciliegio, mani che rinascono, mani che sanno aggrapparsi anche all'esatta consistenza del nulla.